Le primavere, tante, che avevamo visto passare, venne a portare ogni volta un gran contento. Dopo l'inverno gris, con le notti lunghe, veniva il sol a destemprarne fuori e anche noi, come la terra, guardavamo esser quasi a dire grazie. Venne Pasqua anche quest'anno, la primavera, e fra di noi abbiamo ancora chi che spera. Il gran ricordo è che i ten sempre vivi, come le rondole, i vuoi tornare al nif.